da capo c'è il bambino che dice la poesia e lo zio fa la battuta scema questo è una segnata da capo è la stagione e il tempo è l'ora e il punto è il bel paese e il blocco ovvio fu ingiunto da due degli occhi che legato manno e benedetto il primo dolce affanno che ebbe ad essere con amor congiunto e l'acqua e le saette ovvio fu ingiunto e le piaghe che infine al cor mi vanno benedette le voci tante che io chiamando il nome di mia donna o sparte e i sospiri e le lacrime le disio e benedetto siano tutte le carte ovvio fama l'acquisto il pensier mio che solo di lei si cattra non va a parte grazie grazie grazie